Passa, passa, passa! Tira, tira! Tira, tira! Passa, passa, passa! Oh todo! Barriera, un cilindro! Tira, tira! Tira, tira! due quattro, quattro, quattro Ehi ma si può sapere quando andiamo a essere in barriera? Ma che mi metti la barriera? Sto dando il numero della fine della macchina e non ho la coppia